Eravamo rimasti capitolo 6. Quello che esattamente Daniel vedesse in Lot Maguire, Lisa non riuscì mai ad approfondirlo, già dalla sera in cui Lot apparve nel suo saloon. Naturalmente aveva fatto nascere dei guai fin dal principio, e Dan non era neanche là ad impedirlo, essendo a pesca. Ma non avrebbe potuto fare molto in ogni modo. Lot Maguire era dalla parte della ragione, e lo provò in modo decisivo prima che la serata fosse finita. Lisa l'aveva notato nel suo saloon quella sera, verso le 9. Era in piedi vicino al tavolo da poker, a osservare il gioco, e cercò di valutarlo come avrebbe fatto con qualsiasi altro forestiero. Vide la fondina portata in basso e legata alla coscia, ma non lo giudicò un attaccabrighe. Le sembrava troppo giovane per esserlo, un bel ragazzo, dovete ammettere, ma con qualcosa che non le garbava molto, sebbene non riuscisse a capire cosa fosse. Anzitutto il forestiere era troppo tranquillo. C'era qualcosa di naturale in un ragazzo di quell'età che se ne stava così quieto, soprattutto mentre beveva. La seconda volta che lo notò quella sera, lui era seduto al tavolo da poker e sembrava avere la fortuna dalla sua. Aveva davanti a sé $50 in gettoni, una discreta somma di denaro a metà del mese. Lisa guardò chi erano gli altri giocatori. Uno era John Grant, il banchiere, che come al solito non vinceva ma neppure perdeva. Poi c'erano i fratelli Garrison, proprietari di una ditta di trasporti, Jim Maskell e un omone, un certo Squint Calloway. Quest'ultimo, le avevano detto, era famoso per barare ai giochi di carte, sebbene mai nessuno fosse arrivato al punto di dirglielo in faccia. Aveva anche una discreta reputazione di tiratore, e se barava davvero, evidentemente lo faceva solo con chi aveva paura di sostenere le proprie accuse, pistola alla mano. E quella sera doveva aver deciso che Lot Maguire apparteneva a questa categoria. Ma fu un grosso errore, come risultò più tardi. Per caso Lisa stava osservando la mano quando cominciarono i guai. Era in piedi dietro la sedia di Lot Maguire e toccava a Squint e Calloway distribuire le carte. Era un poker a 5 carte, con apertura ai fanti e oltre. Il ragazzo doveva avere da un po' di tempo qualche sospetto su Calloway, perché pur avendo una mano piuttosto forte, un tristasse, non aprì. John Grant, seduto alla sua sinistra, passò anche lui osservando. Accidenti, mi piacerebbe partecipare a questo piatto. Questo poteva essere stato il motivo che spinse Calloway a commettere un errore tanto grossolano. Quando anche Jim Maskell passò, non rimase che Calloway. Aprì di $25, il che per quel gioco era una cifra abbastanza alta. Lisa era sicura che la maggior parte dei giocatori avrebbero gettato le carte, ma evidentemente era una di quelle volte in cui tutti avevano un tipo di mano che invogliava a partecipare. Ad ogni modo stettero tutti all'apertura di Calloway. Lui non batté ciglio, ma Lisa intuì che stava per prendere una grossa decisione. Calloway domandò quante carte. I due fratelli Garrison ne chiesero 3 ciascuno. Il fratello più giovane, noto peraltro come un pessimo giocatore, imprecò e gettò le carte al centro del tavolo. L'altro Garrison, il più anziano, si accontentò di chiudere le sue e aspettare. Lot Maguire ne chiese 2 e Calloway osservò: devono esserci delle buone carte lì dentro, dovrò stare attento.
John Grant prese la carta, la guardò e sbuffando dal disgusto l'accettò a raggiungere le altre. Il mazziere ne prende una e scarta l'apertura, annunciò Calo. Mise il suo unico scarto al centro del tavolo, insieme agli altri. Poi si servì una carta. Lisa aveva visto molti uomini barare, ma non ne ricordava uno più abile di Squint Calloway. Se non fosse stata tanto attenta a causa del rifiuto di Lot McGuire ad aprire, non se ne sarebbe nemmeno accorta. Abbassò lo sguardo per vedere se la mano di Lot era migliorata e scoprì che ai 3 assi si erano aggiunti 2 10. Lot fu il primo a parlare. Allora, mazziere, cosa dice? Dico $100. Calloway spinse in avanti il denaro e si girò verso il maggiore dei Garrison, che veniva dopo di lui. Allora, amico, ci stai? Devo starci, rispose Garrison, porgendo i suoi gettoni. Lisa immaginò che avesse un tris, ma vide subito che si era sbagliata, aveva un piccolo full. Poi fu la volta del ragazzo che annunciò: vedo il rilancio di altri 100. A queste parole Garrison sospirò. Comunque andasse, sapeva di essere nei pasticci. Prese proprio in mezzo. Calloway sorrise e rilanciò di altri $100. Garrison chiuse le carte e il ragazzo disse: vedo. Calloway mostrò la sua mano. Era un colore di fiore all'asso. Peccato, figliolo, osservò allungando la mano verso i gettoni. Un momento, capo, disse il ragazzo. Gli tremava un po' la voce. Elisa capì che Calloway lo riteneva spaventato. Lei non ne era altrettanto sicura. Cosa c'è che non va, piccino? Domandò Calloway sorridendo. Cioè che lei ha barato, capo. Nessuno ti ha mai detto, figliolo, che vai in cerca di guai se parli così a un adulto? Ho detto solo di lasciare stare quei soldi, capo. Lei non li ha vinti. Stai diventando monotono, ragazzo. È vero, capo, ma se si alza e esce da qui, sono disposto a dimenticare tutto quello che è successo. Si alza e se ne va e lascia quei soldi sul tavolo. Sei pazzo, con chi credi di parlare? Con un baro di seconda categoria. L'ho visto barare 3 volte stasera e aspettavo solo di poterlo dimostrare. Fu certo in quel momento che Squint Calloway decise di abbattere il ragazzo a colpi di pistola. Se quello sapeva che lui non aveva l'apertura, significava che poteva provarlo. E se lo provava, lui non avrebbe più potuto rimettere piede in quella città. Lisa capì che comunque Calloway non era molto preoccupato. Doveva aver considerato tutto quanto prima di decidersi a barare. Doveva aver considerato tutto quanto prima di decidersi a barare, immaginando che probabilmente la ragazza non aveva molta dimestichezza con la pistola e sentendosi sicura di poterla freddare prima che avesse l'opportunità di provare le sue accuse. Calloway si alzò in piedi. Va bene, sbrufonciato bastardo, ti sei scavato la fossa con le tue mani. Il ragazzo con la faccia pallida e tesa si alzò indietro e indietreggiò fino alla parete opposta del saloon. Avresti potuto scampare, amico, disse, ma adesso è troppo tardi, ora sarai costretto a usare quella tua pistola. Calloway sorrideva nell'indietreggiare a sua volta. Esci da qui, figliano, prima di bagnarti le mutande. Non ho l'abitudine di ammazzare i bambini. La voce di Lot McGuire era aspra come un colpo d'arma da fuoco. Tira fuori la pistola, amico. Certo, ragazzo, è lieto di accontentarti. Calloway si piegò e afferrò velocemente la pistola. Lisa compresa nella sala non c'era nessuno che non si aspettasse di vedere quel ragazzo morto sul pavimento. Ma a cadere non fu Lot. Fu Squint Calloway. Il proiettile di Calloway non fu neppure Lot, ma quello del ragazzo colpì Calloway in pieno stomaco e lo uccise all'istante.